Sono orgogliosa di diventare tua moglie e sono entusiasta di scoprire tutto quello che accadrà in questa nuova avventura chiamata matrimonio. In questo giorno speciale di fronte a te e a tutti i nostri cari prometto di aiutarti in ogni momento della nostra vita, prometto di nutrire i tuoi sogni e lasciarteli realizzare nella condivisione delle gioie e delle difficoltà. Io ti sposo perché eravamo destinati a stare insieme fin dal principio ed è arrivato il momento di vivere insieme a te la mia eternità. Ti amo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.